Tra Faggi e Ailanti, Betulle e Larici. Non so se era un faggio o un ailanto, un albero di cenere sotto il quale ti vidi nudo. Nessuno venne a cogliere il fiore, mentre l'anima strideva e il sangue pulsava in ogni vena. Solo pensieri, immagini lontane. Gocce dalla roccia caddero nel fiume, lasciandolo tremare. Gocce calde continuano a scivolare tra le dita di chi, come noi, riesce a bere il sale, bagnandosi nelle acque dolci.